2, 1, fai 70 destri, 6D chiude, 5, poi Super 2 allunga, 5D e, dosso stessa a sinistra, poi Corta, 6D, 5A, tiri su d'osso, poi 2D, Mo, Super 2 allunga, 30, 1A e, 2D, 30, Tardi, 2A allunga su ponte, 20 su terra, tornante 1D, rampa, 4A, fietra interna, 30, tornante 1A, e, 5D sì, e, 6A sì, e, 6D, poi, tornante 1D, lunga, spigolo, 50, 2A, fietra interna, bravo, 2A, fietra interna, 30, rotaie, 2D, lunga, 70, Super 4 allunga, 50, 3A, e, Super 5D, lunga sì, poi, 6A, 50, 6A su d'osso, pieni, 6D, Super 3, corta, A, 5D, passa fuori poco, Mo, Tardi, Super 4, A, 10, Super 4D, corta, 5A, diventa, frena, frena, 4, 2D, spigolo, Mo, dosso, 6A, 200, molta attenzione, 5A, corta, 2D, Mo, Super 3A, 5D, poi, attenzione, 3A, butta fuori, spigolo, 100, scivola molto, eh, sì, 2D, lunga, Mo, Super 3A, lunga, 30, 3A, si corta, 6D, Mo, 6A, sudosso, 6, 30, 5D, 5A, sì, 6D, diventa, scolina, 2, 30, attenzione, 4A, chiude, 3, lunga, 120, Super 3D, sì, 30, Super 4A, lunga, poi, 3D, Mo, Tardi, Super 2A, Mo, tornate 2D, e, Tardi, tornate 1A, poi, falla bene, 2D, sì, 150, Ok, parka, solidale, 250, danza 2D, E, Tardi, manuscripts, 1A, segola, Ura, piano, pinggirio poto, 1D, mitä di piel, S settleda linda, dag réussi, 80, vida, Raçao, ETT, psychedel, 21A, segola, 24P Mi besi finances, ate shorter, 53%, 21A, segola, dev филь,